Cerca di partire un po' di più dalla verticale, piano la discesa e via in mani. Bravissima, ok perfetto. Ancora un po' la verticale, via un po' prima le mani. Via un po' prima le mani, dai, parti meglio dalla verticale, aspetta bene la discesa e via, una prima una mano poi l'altra. Ok? Dai, provaci, su. Fede, parti bene dalla verticale anche tu e squadra un pochino prima, squadra un pochino di più. Ha squadrato poco, squadra di più, meglio, ancora un pochino. Brava, brava, ok. Ok, dai. Sì. Ciao, sia. Ciao. Sì Ok bravissima ci sei Meglio Lascialo scendere più veloce Lascialo scendere più veloce Dai e via un pochino prima le mani Prima una poi l'altra Dai Emma Lascialo andare Lascialo andare Ancora un po' Dai dai fa niente Bravissima Debbie Bravissima Hai arcato tantissimo alla partenza Stai un po' più dura con la schiena alla partenza Più dritta Apro chiudo rapidissimo Bene Mickey Hai mollato la schiena sulla corbette Fai corbette Spingo e molli la schiena Dura la schiena Vediamo Fede Brava Non mollare la schiena dopo il mezzogiro Stai dura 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 Brava Adesso non molto meglio Quando fai salire il cambio Fai mezzo giro E molli un po' la schiena Invece cerca di lasciare la schiena più dritta Dopo il mezzogiro Dopo il mezzogiro Meglio Brava Mickey Brava Senti che gira di più Bravissima Brava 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 Questa è la meglio Questa è la meglio Sullo stacco Brava Ti prendi le gambe No Perfetto Stai attenta che quando fai lo stacco Si è ancora un po' la testa dietro Il petto aperto Invece stacco Petto chiuso Testa dentro